Ecco la causa che nelle scorse ore ha lasciato migliaia di famiglie di Mestre di Marghera senza acqua o, in alcuni casi, solamente con un rivolo. È successo che si è rotto un tubo, un grosso tubo che porta l'acqua dalla centrale di potabilizzazione di Cassolaro alla centrale di rilancio della Gazzera, e questo ha fatto sì che anche più di mezza Mestre rimanesse con una bassa pressione idrica o addirittura, per quanto riguarda soprattutto nei piani alti, senza acqua. Centralini dei Vigili del Fuoco e di Veritas presi letteralmente d'assalto poco prima delle 20. Il problema ha interessato migliaia di utenze nelle zone di Favaro Veneto, Carpenedo, Miranese, San Marco, Piazza Ferretto, Chirignago, Terraglio, Cipressina e ancora Zelarino, Gazzera, Bissuola, con problemi anche a Mestre Centro e Trivignano. Il guasto ha riguardato un tubo di grandi dimensioni. 600 millimetri di diametro, ed è stato un intervento estremamente difficile. Difficile è stata soprattutto la ricerca del luogo della rottura, perché il punto in cui si è rotto il tubo è in campagna, l'acqua che usciva finiva in un fosso, e quindi è stato molto difficile, nessuno l'ha vista, e quindi è stato molto difficile trovare il punto di rottura e quindi intervenire. Dalla centrale i tecnici se ne sono accorti perché è cresciuto il consumo di acqua e si era abbassata la pressione. Alle 21:15 il tweet del sindaco Brugnaro: il guasto, dice, è stato individuato a Favaro, un enorme tubo è scoppiato in campagna. In 3 ore, dalle 8 circa, dalle 20, da quando è successo il danno, alle 23, la situazione è stata normalizzata.